La società agricola Agrobiofert è un'azienda siciliana che utilizzando soluzioni efficienti e sostenibili si occupa della cultura di prodotti agricoli a Catania. Le produzioni Agrobiofert provengono da agricoltura controllata nel rispetto dell'ambiente e dei normali cicli biologici delle culture. Si tratta di un'attività che viene svolta in territori dove la natura e il tempo assume un ruolo fondamentale per conservare e mantenere inalterate le caratteristiche organolettiche dei prodotti. Grazie a Sconton potrai gustare i sapori della campagna direttamente a casa tua. Grazie a tutti.